Who is like unto thee? Amen. Ciao a tutti, benvenuti al mio canale. Ciao, ciao, ciao. Qua. Benvenuto qua in questo canale qui. Noi parla di Dio, noi parla di Evangelo qua. Noi anche prega anche. Grazie per venuto per ascoltare la parola di Dio. Non mia parola, è la parola di Dio. Grazie. Comunque, benvenuto. Allora, prima di tutto io devo pregare. Oh Dio, grazie perché tu sei nostro papà, tu sei nostro sostegno, tu sei nostro aiuto. Quando noi abbiamo bisogno, sono te aiuta noi. Quando noi abbiamo bisogno, nessuno guarda noi fascia, sono tu guarda nostra fascia. Dio onnipotente, omnipresente, tu sei nostra papà, tu sei nostra Dio, tu sei nostra forza. Grazie per tutto che hai già fatto per noi. In nostra cammina in questo modo qui, oh Dio, aiuta noi per camminare in strada giusta, non strada sbagliata, in nome di Gesù Cristo. Amen. Oh Dio, aiuta noi dove noi è stato peccato, perdona nostro peccato, in nome di Gesù Cristo. Amen. Oh Dio, aiuta tutti i tuoi figli, in tutti i modi. Quello chiama tu, sempre. Oh Dio, aiuta loro, manda tuo angelo, sempre da loro, per aiuto loro, in nome di Gesù Cristo. Oh Dio, noi siamo qua per ascoltare la tua parola. Aiuta noi per ascoltare la tua parola. Non solo per ascoltare, per anche fare. Non nostra forza, per con tuo spirito. In nome di Gesù Cristo. Amen. Oh Dio, grazie. Noi dici grazie ancora perché tu sempre ascolta la nostra preghiera. Grazie per ascoltare la nostra preghiera in nome di Gesù Cristo. Amen. Dio benedica tutti noi in nome di Gesù Cristo. Amen. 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 Allora io devo leggere che cosa noi ce l'ha oggi. Dio sta dicendo con noi, noi non devi giura. Perché tanta gente piace per giurare. Quando qualcuno dice non è vero, tu stai dicendo io ho giurato, io giuro. Non si giuro tu devi dire è così, è così, è così. Come là è così. Non devi, no, stai dicendo tu vuoi cercare per fare quelle persone lì per credere di te. No, non così. Dio ha detto di no, noi non devi fare quello qualcosa, noi non devi, nostra sì è sì, nostra no è no. Hai capito? Se qualcuno pensi tu sei bugiardo, se tu stai dicendo la verità, stai in quella verità, non devi giurare. Quello Dio sta dicendo perché tanta gente giuro con tante cose, giuro con oggetto, giuro con loro figli. Io sento gente sta dicendo loro giuro con loro figli, per qualcuno per credere di te, il figlio è figlio di Dio, non è tuo figlio. Anche se Dio ha dato te per guardare quello figlio lì, per prendi cura di quello figlio lì, no per te per usare per giurare. Anche se qualcuno, tanta gente lo so loro contare bugia. Quello qualcosa non va bene. E là tu stai insultando tuo figlio così. Non va bene. O qualcuno, forse qualcuno fa qualcosa non va bene, tu sei lì e per te per dire la verità, tu stai coprendo quello bugia lì, tu stai coprendo qualcosa non va bene. No, anche loro dicono, è vero, tu stai dicendo mi giuro. Che cosa, perché tu devi stare giurando? Non va bene. Perché tu lo sai e non è vero. E quelle persone lì che stanno contando è bugia. E tu stai dentro di quelle persone lì, quando Dio deve venire per giudicare, Dio deve mettere tu in me, tu devi stare da quelle persone lì, tu stai cercando per difendere, quelle persone non è con te quel momento lì. Sono tu anche Dio. E tutti qualcosa la gente fa, c'è la conseguenza. Gente non lo sa quello qualcosa lì. Tu fai qualcuno male, c'è la conseguenza. Tu fai qualcuno bene, tu fai qualcosa di buono, c'è la conseguenza anche. Ce l'ha.
se tu sei tipo di persone copri la bugia, smettila, non va bene. E se tu non hai credo di Dio onnipotente, noi chiama lui onnipotente perché lui è il nostro papà, credo di Gesù Cristo. Credo di Dio, credo di Gesù Cristo. Lui è venuto in questo modo per far noi vedere strada giusta, non strada sbagliata. E quello non c'è la Bibbia con noi. Così noi lo so che cosa di legge e chiede a Dio che cosa lui vuole noi devi fare. Lui creare noi per conoscere lui, per salvare lui, per stare con lui tutta la nostra vita, a fine. Amen. E per quello lui manda a noi in questo modo qui. Per salvare lui, per credere di lui, per credere in sua parola, non di parola di uomini. Perché uomini si può cambiare, perché uomini sono bugiardi. Dio non è bugiardo. No. Dio non è bugiardo. Non è uomini di bugiardo e figlio vuole cambiare. No. Se lui ha detto lui di fare questo qua, lui fa. Che cosa lui vuole fare, lui fa. Il nostro pensiero non è di pensiero di Dio onnipotente. Allora noi cambia la sua vita, confessa il tuo peccato, rinunci, Satana. Confessa, cammina in strada giusta, così tu ce la pace, perché è scritto, Dio ha detto, non c'è pace. Io, Signore, io ho detto, Dio, io ho detto, non c'è pace. Io, Signore, ho detto, i cattivi, gente fa gente male. Perché gente fa gente male? Perché loro non ce l'ha pace, ce l'ha un spirito, un forza dentro di loro, sta dicendo con loro, fai questo qua, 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 fai questo qua. Loro non riescono a controllare loro emozioni più, loro vai e fai gente male, perché non ce l'ha pace dentro di loro, perché loro non so come si fa per pregare, loro non so come si fa quando qualcosa parla dentro di loro non conoscono differenza di parola di Dio, Dio già dà in tutti noi il suo spirito. Sono tante persone scelte per vai strada di Satana, no, strada di Dio, di Gesù Cristo. Amen. No, strada di Gesù Cristo. Se loro è già, è già deciso da solo. Io sto dicendo oggi, se tu sei lì, sta ascoltando, sto avanzando io, cambia tua vita. Dio onnipotente sta bussando in tua porta. Apri tua porta. Porta, quale porta? Di porta di tuo cuore. Lascia Gesù Cristo vieni dentro di te. Ti lascia Spirito Santo. No spirito di male. Lascia Spirito Santo vieni dentro te, così tu c'è la pace. E dentro di te. Così tu non riesco a fare altre persone male. Credo di Dio onnipotente. Sono Lui, strada giusto. Vieni da Lui. Amen. Se tu sei credente prima, dopo tu hai già visto tutto il mondo, tutto il mondo va, tutti i pazzi. No, non è così. Tutte cose lì è vanità, è vano, non è qualcosa, no, e non è qualcosa, non c'è niente lì. Alla fine tu dici non ce l'ha niente in modo, non ce l'ha niente in questo modo. Sono qualcosa tu ce l'hai in questo modo, è Gesù Cristo, è Dio onnipotente. Alla fine pensi un po', tutti voi stai destra, siediti destra del Signore. Anche tutti gli apostoli di Dio lo sta chiedendo Lui. Una donna viene, sta dicendo con Gesù Cristo, Gesù, mio figlio
Uno deve siederti in paradiso, uno deve siederti in tua destra e uno di sinistra. E Gesù ha detto, signora, questo qua tu stai dicendo con me adesso, non è io devi decidere, è da Dio Onnipotente devi decidere questo qua. Amen, amen, amen. È la Dio, lo sta dicendo con me. Questo qua non è, perché lei vuole i suoi figli bene, perché loro hanno già visto potenza di Dio, loro hanno già visto sua forza, è già visto suo, perché se lui, Dio sono buono, ti metti così, Dio sono buono, è buono papà, è buono, vieni da Gesù Cristo, vieni, credo di Lui, prova, vede come tua vita deve cambiare, provare, non devi chiudi, no. Lascia tutti i cattiveria andare in tua vita, cambia pagina in tua vita. Tra poco modo sta finendo. Amen, amen. Gente non ha che conto di niente. Credo di Dio. Lui sono buono. Lui sono Dio di pace. Amen, amen. Allora, adesso ti legge il Vangelo di Marco, pagina 5, e quello io chiama pagina 5, versi 33. E lì devi leggere adesso, anche io devo scrivere, io sempre scrivo, cercare per scrivere dove io sto leggendo. Tu devi leggere, cerca di c'è la Bibbia a casa. Se tu non c'è la Bibbia, compra uno. Non è costa tanti. Tu vai al ristorante per spendere tanti soldi. Tu compra qualcosa di buono per te. Perché non compra qualcosa per tua vita? Qualcosa per tua anima, io devi dire così. Qualcosa di buono per tua anima. È la parola di Dio. E quella parola lì è per nostra anima. Amen, amen. Per noi, non so che cosa Dio sta dicendo. Amen. Perché tu non vieni in questo mondo qui per niente, no. Cerca per leggere Bibbia, anche se tu sei stanca. Stai lì, sei in letto, tu sei in divano, tu sei lì, si può sederti dove tu vuoi e apri la Dio per aiutare te per capire che cosa sta leggendo. Quello legge lì è un'altra cosa, perché tanta gente legge questa Bibbia qui come la legge il libro di storia. Non è storia, è la parola di Dio onnipotente per noi, per correggere noi, è quello lui ha scritto per noi, perché così lui riesce a comunicare con noi. Anche se lui comunicare con noi dentro di noi quando lui parla, questo qua è per noi, per capire che cosa lui sta dicendo. Solo chiede Spirito Santo per aiutare te per capire che cosa tu sta leggendo. Così viene detto, come così. Allora, come io parlo, speriamo voi capire bene, anche quando io leggo, per quello io voglio, Dio sempre dice, guarda dove io sto leggendo, così puoi leggere che cosa io sto leggendo, se è vero o no. Hai capito? Se è vero o no, tu devi leggere. Allora, quello io sto dicendo, per voi, quando voi state leggendo, chiede Spirito Santo per aiutare voi per capire che cosa sta leggendo. Amen, amen, perché è qualcosa di buono, non è qualcosa di male. Amen. È qualcosa di Dio, non è per cosa per giudicare noi, perché lui ha detto suo pensiero per noi, perché è scritto. Suo pensiero per noi per bene, non per male. Anche è vero, è vero, è vero. Sta dicendo come è vero, sono Gesù Cristo. Quello passione lì di Gesù Cristo lì. Tu guarda Gesù Cristo,
guarda che cosa lui ha fatto per noi. Anche quando noi siamo peccato, lui è morto per noi. Così noi riesco vicino al suo papà. Noi riesco cambiare la nostra vita. Quando noi sta pregando, noi parliamo, noi bisogno di lui sono lì. Parla per noi, lui sono il nostro avvocato. Lui parla per noi. Amen, amen. Anche se, perché quando Dio stavano sta dicendo, loro questo qua non buono per niente, Dio, Gesù dice, adesso questo qua è nostra, è mia anima adesso, è sua anima e mia mani, non è tua mani più. Questo qua è mio adesso. Lui sta dicendo con Dio onnipotente Gesù Cristo. Amen. Noi siamo figli di Dio, non è figlio di diavolo. Figlio, non è figlio di diavolo, non è figlio di diavolo, non è figlio di Satana. Noi siamo figlio di Dio, figlio di luce, di figlio di giorno, non di figlio di notte, è di figlio di buio, no. Noi siamo figli di Dio onnipotente, di luce, di giorno. Amen, amen. Adesso ti legge, adesso voi devi ascoltare, io legge anche voi, se tu c'è la Bibbia, bene, tu apri anche tuo, legge, se tu non c'è là, dopo, guarda, gente, tu c'è là, telefono, qualche io sto dicendo, perché loro ho detto c'è la Bibbia in telefonino adesso, ma è meglio quello in mano, tu vedi, perché se tu stai guardando il telefonino con Bibbia, si può distrarre, perché altre cose vieni. È meglio tu ce l'hai la tua Bibbia a casa, non è costa tanti, non ha anche 50 euro, no, non è costa tanti. C'è l'altro libro carissimo. Amen, amen. Allora ti legge adesso. Avete anche udito che fa detto ai antichi, non giurare il falso. Voi già capito. Da Signore, quale che gli ha promesso con giuramento. Ma io vi dico, Gesù sta parlando adesso, ma io vi dico, non giurate affatto, non giurate affatto né per il cielo, perché è il trono di Dio, né per la terra, perché è lo sgambello dei suoi piedi, né per Gerusalemme, perché è la città di Gran Re. Non giurare neppure per il tuo capo, perché tu non più fai diventare, amen, non più per diventare un solo capello, bianco o nero, ma il vostro parlare sia sì, sì, no, no, poiché è di più vieni di magruno. Amen. Perché altri vieni e qualcosa non va bene. E lui ha già detto con noi qua,
tua parola sì, no, perché ide più venire de maligno. Amen. Questa è parola di Dio per noi. Noi abbiamo già letto parola di Dio. Noi abbiamo già capito che cosa lui sta dicendo. E questo qua Giro metto qua. Amen. E adesso noi già lo so che cosa Dio sta dicendo per noi. Noi dici sì. E no, è quello. Non devi girare. Perché tu non riesci a fare capelli in tuo capo. Ho girato con cielo. Perché lì è là dove Dio abita. Ho giro con terra. È lì dove c'è la sua piedi, sgombello. Ha capito? Amen. Odio. Noi già ascoltato parola. Noi già ascoltato odio. Fai che cosa tu dico. In nome di Gesù Cristo. Dove noi è stato giurare. Noi non devi giurare. Odio. Aiuto. Noi perdona sta peccato in nome di Gesù Cristo. Amen. Il nostro peccato perdona noi in nome di Gesù Cristo. Non c'è nessuno come te, oh Dio. Aiuto noi in nome di Gesù Cristo. Amen. Dio benedica la sua parola in nome di Gesù Cristo. Amen. Allora, con questo qua mi dice, the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, the fellowship of the Holy Spirit about us now forevermore. Surely God, goodness and mercy shall follow us all the days for life. Shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen. Adesso ti prega per voi, prima noi, perché io ho detto, noi abita in casa di Signore tutti i giorni della nostra vita. Amen. E lo Spirito di Dio lumini ogni giorno della tua vita. Amen. Dio benedica tutti voi. Ci vediamo un'altra volta. Ciao.